Sono Dio, Padre di Potere, Creatore del Cielo e della Terra, di tutte le vostre flessibili mesi. Credo che io sono il Signore Gesù, unigenito figlio di Dio, madre e padre di Dio, di Dio e di Dio. Dio da Dio, luce da luce, vero e vero, generale, la stessa sostanza del Padre, nel mezzo di tutto il terzo giusto che sono stati nienti. Per il mio cuore, luce, la vostra stagione, la scesa e la scesa e la scesa, e per la parola di Dio Santo, si è ricattato, non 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 si è ricattato. Luce da Dio Santo e il terzo giusto che sono stati nienti. Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.